Al via i lavori per la messa in sicurezza del palazzo di Piazza Cavour ad Agrigento. Se ne sta occupando, ottemperando all'ordinanza sindacale, il condominio. In contemporanea, su richiesta del primo cittadino della città dei Templi, Lillo Firetto, è stato fatto un nuovo tavolo tecnico in prefettura. Alla presenza del procuratore capo Luigi Patronaggio, del comandante dei Vigili del Fuoco e di tutti i funzionari interessati, è stato stilato una sorta di cronoprogramma. Serviranno circa 45 giorni per arrivare alla totale messa in sicurezza dell'edificio in stile Liberty, che ha avuto due crolli di cornicione e che ha determinato la chiusura del Viale della Vittoria. Il sindaco Lillo Firetto, rappresentando le esigenze dei cittadini, dei commercianti e di tutti i lavoratori, ha chiesto se, nelle more della totale messa in sicurezza del palazzo, fosse o meno possibile garantire un passaggio pedonale a sud, un passaggio che di fatto avrebbe facilitato la vita di tutti. I tecnici, i vigili del fuoco soprattutto, ritengono che la creazione di un passaggio pedonale a sud non potrà essere fatta prima della messa in sicurezza della porzione dell'edificio che si affaccia sul Viale della Vittoria, il che, secondo la stima dei tecnici, dovrebbe avvenire fra circa 25-30 giorni dallo stabilito cronoprogramma. Quando i lavori di messa in sicurezza saranno ultimati, l'intera zona verrà sgomberata dalle macerie e riaperta. Resterà invece sotto sequestro giudiziario probatorio una piccola area su Piazza Cavour e sarà l'area dove verranno concentrati tutti i materiali che potranno tornare a essere utilizzati e analizzati dai tecnici della Procura e da tutti i consulenti nominati. Invitiamo tutti coloro i quali si trovano a transitare nell'area interessata all'osservanza rigorosa del divieto assoluto di accesso all'area recintata, ancora oggi sottoposta a sequestro giudiziario dell'autorità penale, oltre che, per evidenti ragioni di sicurezza, anche per le connesse violazioni penali che deriverebbero da eventuali accessi, ha detto a margine del vertice il sindaco Lillo Firetto. Ancora gli ultimi sacrifici per i cittadini e gli esercenti, consapevoli che l'avvio odierno dei lavori è un importante passo in avanti per tutti, che porta verso il graduale superamento dell'emergenza, conclude Firetto.